Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu, lieta e pensosa, il limitare di gioventù salivi. Sonavan le quiete stanze e le vie d'intorno al perpetuo canto. Allor che all'opre femminili intenta sedevi, assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri talor lasciando le sudate carte, ove il tempo mio primo e di me si spendea la miglior parte, din sui veroni del paterno stello porgea gli orecchi al suon della tua voce, e dalla man veloce che percorrea fa la faticosa tela. Mirava il ciel sereno, le vie dorate, gli orti, e quinci il mar da lungi e quindi il monte. Lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, oh Silvia mia, quale allor ci apparia la vita umana e il fato, quando sovviemmi di cotanta speme, un affetto mi preme acerbo e sconsolato, e tornami a doler la mia sventura. Oh natura, perché non rendi poi quel che prometti allor? Perché di tanto inganni i figli tuoi? Tu, pria che l'erbe inaridisse il verno, da chiuso morbo compattuta e vinta per ivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi? Non ti molceva il core la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né teco le compagne ed i festivi ragionavan d'amore. Anche peria fra poco la speranza mia dolce, e gli anni miei anche negaro i fati, la giovanezza. Ahi come passata sei, cara compagna dell'età mia nova, mia lacrimata speme. Questo è quel mondo, questi i diletti, l'amor, l'opre, gli eventi, onde cotanto ragionammo insieme. Questa la sorte dell'umane genti. All'apparir del vero, tu, misera, cadesti, e con la mano la fredda morte d'una tomba ignuda mostravi di lontano.